Non avevamo ancora visto il cadavere del nostro prudente e saggio padre. Per questo abbiamo spostato lateralmente l'altare. Allora abbiamo potuto sollevare una grossa lastra di metallo giallo e lì si trovava un bel corpo celeste, integro e incorrotto, che teneva in mano un piccolo libro in pergamena, impresso in oro, intitolato Ti, che dopo la Bibbia il nostro più prezioso tesoro ne deve essere con facilità sottoposto al giudizio dei profani. Quando destati da questo sogno, la vita, sapremo ciò che siamo e ciò che fu la caduta fino al corpo, quella discesa fino alla notte che ci ostruisce l'animo. Conosceremo allora tutta la nascosta verità di cosa sia, quanto è o fluisce. No, né nell'anima libera e conosciuta, né Dio che ci creò in sé la include. Dio è l'uomo di altro Dio maggiore. Adamo supremo conobbe anch'egli la caduta, anch'egli, come fu nostro creatore, fu creato. E la verità perdette. Dall'aldilà l'abisso spirito suo della vieta, di qua nel mondo corpo suo non c'è. Ma in principio era il Verbo, qui perduto, quando l'infinita luce, già spenta del caos, piano dell'essere, fu innalzata in ombra, e il Verbo assente, oscurato. Ma se l'anima sente la sua forma errata in sé, che ombra, vede infin risplendere il Verbo in questo mondo unto e umano, rosa perfetta in Dio crocifissa. Signori allora della soglia dei cieli, potremo andare a cercare oltre Dio il segreto del Maestro e il bene profondo. Non solo da qui, ma anche da noi, destati nel sangue attuale di Cristo, infine liberati dal Dio in cui muore la progenie del mondo. Ma qui, ove irreale erriamo, dormiamo quel che siamo. E la verità, anche se solo in sogno la vediamo perché in sogno in falsità. Ombre che cercano corpi, se li troviamo,
come sentire la loro realtà. Ombre, con mani d'ombra che tocchiamo, il nostro toccare è assenza e vanità. Chi da quest'anima serrata ci libera, senza vedere, udiamo al di là della sala dell'essere. Ma come la porta aprire? Calma nella falsa morte. A noi esposto, il libro chiuso sul petto posto, nostro Padre Rosa Croce conosce e tace.